Per la prima in casa del 2025 le Volpi della Feldi Eboli ospitano i Lupi della Sandro Abate Avellino in un derby tutto da vivere. Buonasera e benvenuti dal Palassele. Chi vi parla è Carmine Fine e questa è Feldi Eboli, Sandro Abate Avellino. Squadre già al centro del campo e noi ne approfittiamo per darvi subito lettura delle due formazioni partendo dalla Sandro Abate. Numero 1 Vitiello, 5 Alex, 6 Botta, 7 Lavrendi, 8 Pina, 9 Galletto, 11 Ghi, 12 Parisi, 13 Kenji, 16 Di Luccio, 17 Giannattasio, 22 Lauro. L'allenatore è Piero Basile. Dall'altro lato invece la Feldi Eboli schiera con il 5 Venanzio, 7 Caponigro, 8 Ugherani, 9 Liberti, 11 Calderolli, 17 Montefalcone, 18 Caruso, 20 Tiago Lemos, 21 Barra, 25 Di Stagno, 27 Ezzi, 28 Pedro Espindola. L'allenatore è Lucio Antonelli. I due arbitri invece sono il signor De Lorenzo di Brindisi e il signor Dan Campanelli di Venosa. Vediamo a brevissimo, vedremo le scelte dei due allenatori. Feldi Eboli prima in classifica con 30 punti, frutto di 9 vittorie e 3 pareggi. Sandro Abate Avellino invece che occupa l'11ª piazza con soli 12 punti conquistati, frutto di 4 vittorie e ben 8 sconfitte. Arriva a questo appuntamento la squadra di Basile da 4 sconfitte di fila, si è rinforzata nel mercato invernale con gli arrivi di Pina, di Alex, di Botta tra gli altri. E vedremo questa sera cosa metterà in campo la formazione irpina contro la Feldi Eboli. Possiamo già vedere il quintetto della Sandro Abate con Parisi, Alex, Ghi, Kenji e Galletto. Dopo la foto di rito invece si schierano in campo i ragazzi scelti da mister Antonelli, tra i pali Montefalcone, con lui Venanzio, Barra, Liberti e Calderolli. Feldi Eboli che in questo primo tempo attaccherà da destra verso sinistra del vostro teleschermo, completo rossoblu. Bianco-verde invece il completo della Sandro Abate Avellino che attaccherà da sinistra verso destra in questa prima frazione. A dare il via saranno i padroni di casa. Ultimi accorgimenti da parte degli arbitri e poi si partirà per questo derby. Inizia adesso Feldi Eboli, Sandro Abate. Il primo possesso è affidato a Calderolli che alza il pallone verso Liberti che ci prova subito con il destro, che finisce al lato della porta difesa da Gianluca Parisi. Va al lancio lungo il portiere della Sandro Abate, non riesce ad agganciare Ghi. Dall'altro lato ci prova la Feldi con il pallone su Barra. Prova ad andare sul mancino Barra. Poi tocca male per Calderolli. Capisce tutto Kenji che prova a ripartire. Poi si lotta in mezzo al campo. L'ultimo a toccare è il capitano della Sandro Abate Ghi. Rimessa laterale già battuta con Liberti lì dalla sua mattonella preferita che scambia con Barra. Si va da Calderolli, arriva anche Venanzio. Ma prima di lui c'è Ghi che poi protegge il pallone ma rischia di perderlo e lo perde. Alla fine scontro tra Galletto e Liberti. Ultimo tocco è del 9 della Sandro Abate. Calderolli alza verso Venanzio. Non la tocca nessuno. Pallone in rimessa laterale dall'altro lato del campo. Galletto. Alex, Parisi verso Ghi, la tocca Venanzio, Barra, Liberti. Ora Venanzio prova a dar ritmo alla manovra della Feldi, tocca male verso Barra che poi va al duello con Kenji. Guadagna rimessa laterale, giocatore della Sandro Abate, 7 reti per lui fino a questo momento in campionato. Ci mette troppo però a battere questa rimessa laterale. Scaduti i 4 secondi a disposizione, quindi ricambio. Venanzio in avanti per Barra.
serve il da farsi Barra, riceve adesso Liberti, a puntare Galletto, Liberti col mancino, prova a sorprendere tutti Francesco Liberti, pallone che gli si alza un po' troppo, finisce alto. Ghi per Pina, appena entrato al posto di Kenji. Bella palla di Alex proprio per Ghi, che va a calciare colpendo male però. C'è battuta la rimessa da Germano Montefalcone. Sostituisce lui l'infortunato Dalcin, fuori anche Selusio per la Feldi Eboli. Squalificato invece il capitano della Sandro Abate, Massimo Abate, che ha rimediato un'espulsione nell'ultima giornata. Galletto, forse c'è un fallo su Alex, non per l'arbitro, si ferma Galletto per dar modo di verificare le condizioni di Alex. Un po' dolorante l'ex Barcellona. Restituisce subito il pallone Federico Barra e riparte l'azione della Sandro Abate da Parisi. Galletto, Ghi, pressione alta da parte della Feldi, fa girare il pallone alla Sandro Abate. Pina ci prova con il tacco ma perde palla, poi tocca Barra, impreciso verso Venanzio che si stava smarcando. Attenzione a Ghi dall'altro lato, prova a liberare il destro Ghi, ben tenuto a bada da parte di Liberti, nonostante la differenza fisica tra i due. Molto possente il fisico di Ghi, pallone recuperato dalla Sandro Abate, è proprio Ghi, chiuso da Calderolli, può ripartire la Feldi. Barra, tocca per Calderolli, all'1 contro 1 con Alex, rientra sul destro Calderolli, poi perde l'attimo per calciare ed è anche lui l'ultimo a toccare, non l'ha di fatto su questa ripartenza tentata dalla Feldi Eboli. Fuori un mancino, dentro un altro per mister Antonelli, entra Ugherani al posto di Liberti, adesso c'è anche Caruso per Barra. Venanzio, Calderolli, chiede palla Venanzio, Calderolli invece sceglie Caruso. Ugherani, lui ed Ezzi, due ex Sandro Abate Avellino, la scorsa stagione proprio nel capoluogo avellinese. Calderolli impreciso nella ricerca di Umberto Caruso, esce anche lui dentro Caponigro, è rimasto solo Venanzio oltre Montefalcone del quintetto iniziale della Feldi. Pina scambia con Kenji, prova a puntare il 13 che poi prende il centro del campo ed allarga dall'altro lato per Ghi. Pina, Alex Yepes, tocca all'indietro per Parisi, pensa al lancio lungo, invece poi va tra i piedi di Ghi. Kenji raddoppiato, perde il pallone, Caponigro carica il destro, respinge Parisi, poi Venanzio sulla schiena di Alex. Doppia occasione per la Feldi con Caponigro prima e Venanzio poi ad opporsi, Parisi ed Alex. Batte Ugherani per il destro di Caponigro, di nuovo in spaccata Parisi, poi dall'altro lato del campo Montefalcone esce per buttare via il pallone sul quale si era lanciato Ghi, c'era con lui anche Caponigro, ha preferito uscire il portiere della Feldi Eboli. Kenji, Ghi, chiede palla a Kenji, Ghi prosegue per andare al tiro, non c'è nessuna deviazione. Caponigro,
cerca e trova Caruso. Caruso prova a metterla dentro, ben posizionato per schermare Alex. Venanzio lascia il pallone, Matteo Gherani, ma ci ha messo troppo tempo la Feldi. Ricambio, portiere di movimento per Piero Basile, che mette Galletto al posto di Parisi, pressa la Feldi che non riesce a rubare. Allora Kenji dall'altro lato per Ghi, si accentra Ghi, non trova spazio per tirare, allora tocca per Pina, sul secondo per Galletto, palla al centro, riesce a chiudere la Feldi. Non è riuscita la Feldi in pressione a rubare la palla, allora si è scatenata la superiorità numerica della Sandro Abate, che è finita con questo buon pallone messo al centro da Galletto, sul quale non è riuscito ad arrivare nessuno dei suoi compagni. Sceglie questa soluzione da subito Piero Basile. Forse anche per le rotazioni un po' limitate, ma la Feldi vuole pressare, esce bene la Sandro Abate. Kenji, allora si può ragionare. Alex, ancora a chiamare pressione Lucio Antonelli. Alex butta la palla, Parisi richiama a gran voce Galletto in panchina. Caponigro, Venanzio, Ugherani, Caponigro, bella palla sul petto di Umberto Caruso, che poi va ancora da Caponigro, vistosamente trattenuto da Kenji, non per il 2 arbitrale, semplice rimessa laterale già battuta da Kenji in zona Montefalcone. Caponigro, messa laterale per la Feldi, dice l'arbitro. Piccolo siparietto tra l'arbitro e Caponigro, l'arbitro che ha detto a Caponigro non ti buttare, e allora subito pronto il giocatore della Feldi a mostrare i segni della lotta precedente con Kenji. Si continua a giocare. Montefalcone, lancio lungo verso Caponigro, padrone della propria area Parisi a prendersi questo pallone alto. Alex non riesce a superare Caruso, ma la rimessa è comunque della Sandro Abate. Vuole reinserire Galletto con la maglia da portiere di movimento mister Basile. È stato catechizzato in questo periodo in panchina da Piero Basile Galletto, cercato proprio adesso da Pina. Calcia Galletto, adesso non c'è nessuno in porta, rientra Galletto, che invece adesso poi riesce a far rientrare Parisi. Un po' di confusione. Ezzi, Calderolli, palla per Ezzi, grande intervento di Parisi per evitare l'1-0. Aveva trovato il varco giusto Calderolli, ben appostato Ezzi, che non è riuscito però a far gol. Pina, lancia di Lucio tra le mani di Montefalcone. Calderolli sfrutta il blocco di Ezzi, poi non riesce ad imbucare. Ripartenza Sandro Abate con Pina messo giù da Ezzi, che è il primo ammonito del match. Ha speso il fallo e l'ammonizione Ezzi per evitare la corsa di Pina verso la porta.
Calcio di punizione per la Sandro Abate Avellino. Discutono Ghi ed Alex sul da farsi. Adesso sul pallone resta solo il numero 5. Alex tocca per Kenji, calcia con il mancino dopo il controllo. A quel punto è già arrivato Francesco Liberti in chiusura. Botta, Alex, Kenji prova ad andare via Liberti, poi sterza e trova Alex. Si chiude l'1-2 con un tocco anche di un giocatore della Feldi, rimessa laterale già battuta. Alex calcia addosso a Barra, prova a distendersi la Feldi con Liberti che viene atterrato da Kenji. Fallo. Richiama la panchina della Sandro Abate il signor De Lorenzo. Adesso può battere il calcio di punizione Ezzi che si allontana. Calderoli verso Barra che tocca con il tacco in due tempi Parisi. Riesce a rispondere al tacco improvviso tentato da Federico Barra. Botta, alza il pallone per la corsa di Di Luccio. Prima di lui c'è Calderolli che protegge il pallone e si prende la rimessa dal fondo. Liberti, Calderolli, Barra col tacco verso Liberti, pallone che ha camminato per un po' sulla linea laterale per poi uscire. Botta, Galletto, ha rinunciato almeno per il momento al portiere di movimento Piero Basile. Botta si mette in difficoltà un po' da solo, alla fine deve concedere rimessa laterale alla Feldi Eboli, anche lui uno dei nuovi acquisti di questo mercato invernale. Barra tocca per Liberti, prova il mancino Liberti sporcato da Galletto, poi Parisi può bloccare, far giocare Alex Yepes. Di Luccio, Botta, pallone lungo, prima il tocco di Calderolli, poi arriva Liberti. Ezzi a puntare Di Luccio, prova ad andare via Ezzi, pallone che si spegne sul fondo. Ha commesso anche fallo il numero 27 della Feldi che va a chiedere scusa. Secondo fallo delle Volpi, entrambi commessi da Ezzi che si è preso anche il cartellino giallo nella precedente circostanza. Di Luccio al lancio lungo Botta, prova a prendere posizione Pina, ma il pallone arriva direttamente a Montefalcone che va subito da Calderolli. Calderolli col destro, Calderolli colpisce il palo esterno, all'improvviso si è acceso Fabrizio Calderolli che ha colpito il palo. E in partite come queste, un po' chiuse fino a questo momento, ovviamente le giocate dei singoli come Calderolli possono essere una soluzione. Ci ha provato il numero 11 che ha spostato velocemente il pallone per poi calciare. Ha trovato solo il palo esterno con Parisi che era rimasto di sasso. Calderolli, Ezzi, pronto a cambiare tutti e quattro i giocatori di movimento. Lucio Antonelli, Barra, Liberti. Viene messo giù da Galletto, ci mette un attimo di più a fischiare il fallo l'arbitro e fa protestare sia una squadra che l'altra. Ancora giù il numero 9 della Feldi,
che è caduto male. C'è Calderolli pronto a battere questo calcio di punizione, si allontana poi e calcia direttamente in porta Liberty, il pallone rimane lì dopo il tocco di Parisi, non riesce ad arrivarci Umberto Caruso. Ha già recuperato il pallone la Feldi, Ugherani, mentre Galletto in panchina sta rimettendo la maglia nera da portiere. Ugherani, Liberty da Caruso, si protegge da Botta, poi torna da Liberty che prova a calciare, tiro ribattuto, rimessa laterale. Venanzio, Ugherani per Caruso, Caponigro, calcia da lontano Caponigro, colpisce il montante esterno. Time out chiesto da Piero Basile a 9:38 dall'intervallo, il punteggio è ancora di 0-0. Ha creato qualcosina in più la Feldi Eboli, ma francamente grossi pericoli fino a questo momento non ce ne sono stati. Adesso Basile ha chiamato i suoi in panchina per mostrare forse anche un po' i movimenti che vuole con il portiere di movimento, che ha già provato per qualche minuto in questo primo tempo. Adesso sta reindossando la maglia nera Galletto e probabilmente tra poco rivedremo questa soluzione. Richiamate in campo le squadre dal fischio del cronometrista. Il gioco riprenderà dalla rimessa dal fondo per Gianluca Parisi. Gioca lì vicino con Pinà. Kenji prova a farsi vedere sul lungo Ghi. C'è un fallo di Caponigro su Kenji ed eccolo il portiere di movimento della Sandro Abate, dentro Galletto, fuori Parisi. Alex va a pressare Caponigro, Kenji elude la pressione e torna a servire Alex. Pinà, Alex alza il pallone verso Galletto che lo mette giù, poi tocca per Ghi e passa in vantaggio la Sandro Abate con il gol di Ghi a 9:04 dall'intervallo. Si sblocca il punteggio al Palasele. Ha dato i suoi frutti il time out chiamato da mister Piero Basile. Passa quindi in vantaggio la formazione avellinese, che ha eluso bene la pressione portata dalla Feldi con il pallone alzato da Alex. Altrettanto bravo Galletto a metterla giù e a trovare al rimorchio Ghi. È stato cinico per punire Montefalcone e portare in vantaggio la Sandro Abate. Vediamo adesso la reazione della Feldi. Ugherani, Venanzio supera Ghi che lo mette giù e si prende forse il giallo. Sì, dice Ghi è il primo fallo, ma francamente ha interrotto l'avversario che l'aveva superato, la corsa dell'avversario che lo aveva superato. Giallo
per il capitano della Sandro Abate poco dopo il gol. Si riprende a giocare Caponigro, Ugherani, ancora Caponigro, prova ad andare via Kenji, che capisce in anticipo le intenzioni di Caponigro, pallone che finisce in out e di nuovo portiere di movimento per la Sandro Abate. Se la formazione di Antonelli pressava sullo 0-0, adesso è più che necessario farlo, con Alex che però sempre molto bravo, come vedete, a tenere il pallone, a fare la scelta giusta. Sempre lui a gestire. Si fa vedere Ghi che tocca verso Kenji. Ancora Alex. Pina tiene il pallone in campo e va. Pina con il mancino sul fondo. Si perde un po' di tempo perché viene ammonito Galletto sulla panchina della Sandro Abate Avellino. Prova a dare le sue spiegazioni Galletto. Ovviamente gli arbitri non tornano indietro e si riprende a giocare adesso Ugherani. Caruso ancora verso Ugherani, pallone troppo lungo, messa laterale Sandro Abate e rientra Galletto per Parisi, dentro anche Kenji. Alex prova ad andare via ad Ugherani e riesce, poi tocca per Ghi, si accentra Ghi, ben posizionato Montefalcone, poi Venanzio alza il pallone in una zona dove non c'è nessuno dei suoi compagni e può reimpostare Alex verso Galletto. Buona l'uscita di Montefalcone, poi Caponigro, pallone che finisce a Ghi, chiuso da Caruso, un po' di confusione alla fine, il fallo di Kenji con Caponigro che frana nei cartelloni pubblicitari e viene ammonito anche Kenji. Già 3 gli ammoniti per la Sandro Abate, Ghi, Galletto e Kenji, mentre viene anche espulso un componente dello staff tecnico, il mister Piero Basile. Ci sta andando giù pesante con i cartellini il signor Di Lorenzo e adesso a chiedere time out la Feldi Eboli a 7:13 dall'intervallo. Il punteggio lo vedete in grafica, Feldi Eboli 0, Sandro Abate 1, a decidere fino a questo momento il gol di Ghi.
Rientrano in campo le due squadre. Sia Basile che Antonelli hanno già utilizzato il time out, quindi adesso ci saranno 7:13 tra virgolette senza interruzioni. Situazione falli, Feldi Eboli 3, Sandro Abate 4. Vediamo se potranno i falli diventare un fattore. Liberty subito in avanti, Barra anticipato da Alex, pallone che ritorna a Liberty. Liberty dentro verso Barra, ancora ad allontanare Alex. Calderolli ancora verso Barra, ancora bravo Alex a leggere la situazione, poi Liberty a chiudere su Ghi. E di nuovo dentro Galletto in maglia nera. Alex aspetta che arrivi la pressione, poi tocca stranamente male verso Pina. Forse il primo errore nel palleggio da parte di Alex Yepes. Liberty va fino in fondo, poi finisce contro i cartelloni. Va a sincerarsi delle sue condizioni anche l'arbitro. Si sta rialzando Liberty, non c'è bisogno fortunatamente dello staff medico. Parisi va al rilancio lungo verso Pina che lascia scorrere il pallone. Pina poi incespica proprio sul pallone, riparte la Feldi. Calderolli tocca per Barra. Liberty si accentra ancora verso Barra con il mancino. C'è stato il tocco di Pina, calcio d'angolo per la Feldi che ci ha provato in ripartenza. Calderolli alza per il destro al volo di Barra, chiuso proprio da Alex. Sta facendo un grosso lavoro sul pivot della Feldi Eboli. Ezzi gioca con Liberty che prova ad andare da Barra, ancora una volta anticipato da Alex che prova a trasformare l'azione in offensiva, poi saggiamente sterza e gioca con Botta. Alex, Botta lascia scorrere il pallone, poi si protegge da Barra che riesce comunque a strappare il pallone al giocatore della Sandro Abate. Ezzi, Calderolli, Calderolli si fa passare il pallone sotto la suola, stava già guardando oltre Fabrizio Calderolli, non ha stoppato il pallone. Alex, Kenji trova Pina che torna da Alex. Ghi, il tocco per Galletto, sterza Galletto, perde l'attimo per calciare ma mantiene il possesso ricominciando da Alex che aspetta come al solito che arrivi la pressione da parte della Feldi. Alex, scivolata di Barra, anche un po' di frustrazione per la situazione, fallo commesso dal numero 21 della Feldi che poi va a prendersi il cambio. Quarto fallo commesso dai padroni di casa, 4 anche quelli della Sandro Abate. Ammonito un altro componente della panchina della Sandro Abate, un altro collaboratore di Basile. Ci mette tutto il tempo a disposizione Alex per battere il calcio di punizione, poi avanza, supera la metà campo, tocca per Galletto
che ricomincia da Pina. Alex, Pina, ancora Alex, chiede calma dalla panchina Basile, esegue Alex. Dall'altro lato invece Antonelli chiede pressione. Kenji, così facendo attenzione intanto a Ezzi che per poco intercetta. Stavo proprio dicendo questo, Ezzi sta facendo un po' ping pong lì davanti e stava per funzionare la pressione solitaria da parte del 27 della Feldi. Liberty, tocca proprio per Ezzi che guadagna rimessa laterale. Calderolli, Ezzi prova con il mancino, tocca Alex, calcio d'angolo. Calderolli, Ugherani, calcia con il destro, Parisi attento, ancora Ugherani, ribatte Alex, poi conquista il Massimo Galletto, ovvero la rimessa laterale. Adesso è pronto ad entrare Di Luccio per giocare con la maglia da portiere di movimento. Lancio lungo, di testa l'ultimo a toccare è Di Luccio. Sembrava avesse toccato Montefalcone, da qui sicuramente più vicino l'arbitro. Liberty, Calderolli, va da Ugherani, ancora lo scambio con Liberty, manovra con calma la Feldi. Poi Caponigro prova a girarsi tra due, Caponigro di punta, Parisi allontana, poi Ghi, arriva anche Calderolli, Liberty a lottare con Pina che ha la meglio. Alla fine Alex butta via il pallone che per poco non diventa buono per Ghi. Calderolli, tocca male verso Liberty, può ripartire Ghi, subito chiuso. Liberty ci prova col mancino, ribatte Galletto, ancora Feldi con Calderolli, salva Parisi e poi sfonda la porta per l'1-1. Francesco Liberty, riparte il punteggio in parità la Feldi a 2:39 dall'intervallo. Guardate il miracolo di Parisi, anche con l'aiuto del palo. Poi Liberty con il suo mancino da lì, potente e preciso per trovare il gol dell'1-1 a 2:39 dal riposo. Si riprende a giocare con Alex che subisce il fallo di Caponigro, che è il quinto per la Feldi. Larga le braccia Antonelli, in disaccordo con questa decisione da parte del signor De Lorenzo. Alex tocca all'indietro per Parisi che va subito al lancio lungo di prima intenzione. Galletto perde il duello con Venanzio che poi tocca verso Ugherani, in mezzo a due Ugherani, tocca per il rilancio di Montefalcone, esce Parisi che poi se la prende con Venanzio. Si accendono gli animi al Palasele. Adesso è Alex che va a provocare Venanzio.
Anche Galletto a dire qualcosa al numero 5 della Feldi. Si può riprendere a giocare per gli arbitri. Ugherani, Caponigro, tocca verso Calderolli, chiuso da Galletto. Ancora Feldi con Caponigro, tocco di botta che riesce a guadagnare anche la rimessa laterale. Liberti chiede calma a Caponigro dalla panchina, indicandogli il tabellone con i 5 falli. Attenzione al tiro di Galletto, respinto da Montefalcone. Prova adesso a ripartire la Feldi con Caponigro, chiede calma Calderolli e Caponigro tocca per Ugherani. Calderolli, Caponigro, palla al centro, è l'ultimo tocco di un giocatore della Feldi. Aveva mosso bene il pallone, la formazione di Antonelli, non è riuscito il tocco finale. E 45 all'intervallo. Kenji prepara nuovamente il portiere di movimento Piero Basile. Botta, anticipo di Venanzio su Galletto, rientra proprio Botta per chiudere il numero 5 della Feldi. Kenji trova Alex, ancora da Kenji, doppio scambio con Alex che poi vuole puntare Caponigro. Alla fine sceglie Galletto dall'altro lato, è rientrata la Feldi che adesso rischia la rubata che arriva con Calderolli, poi il fallo di Galletto. Quinto anche per la Sandro Abate. Discutono ancora in maniera abbastanza pacifica Galletto e Venanzio, con Venanzio che ha chiesto senza mezzi termini il secondo giallo per Galletto. Ancora giù Calderolli che ha preso a quanto pare una bella botta. Ancora giù Calderolli che adesso viene aiutato a rialzarsi anche da Di Luccio. Credo debba almeno momentaneamente abbandonare il campo il numero 11 della Feldi. Esce Calderolli, entra Liberti. 61 secondi esatti all'intervallo. 5 falli per entrambe le squadre e 1-1 il punteggio. Prende adesso la distanza il direttore di gara. C'è ancora un po' di sudore sul parquet del Palasile. Noi ne approfittiamo per aggiornare lo score della classifica marcatori. 9 gol in campionato per Ghi, 6° invece per Francesco Liberti. Si può battere adesso, va proprio Liberti forte al centro, allontana Alex. Liberti cerca e trova Barra, ancora Liberti, cerca di sterzare, poi tocca all'indietro dove arriva Caponigro che si appoggia su Montefalcone. Rilancio lungo del portiere della Feldi, di testa Barra,
facile tra le mani di Parisi, che poi butta via il pallone con il rilancio con le mani. Caponigro, ad Liberti, contromovimento di Venanzio che riceve. Caponigro, Liberti, osserva il cronometro e va da Liberti, isolato contro Pina. Liberti va con il mancino, arriva in raddoppio il solito Alex, che è l'ultimo a toccare per il calcio d'angolo Feldi. Forse ultimissima occasione di questo primo tempo per le Volpi. Liberti dentro, dove c'è il solo Alex, poi recupera il pallone la Feldi. Caponigro, l'attacco per Venanzio preso un po' in controtempo, un secondo, non riesce a calciare Liberti e si chiude il primo tempo al Palassele. Feldi Eboli 1, Sandro Abate Avellino 1. Piccola pausa anche per noi, ci risentiamo tra pochissimo con la ripresa.
Bentornati in diretta dal Palasele di Eboli, 13ª giornata del campionato di Serie A, derby tra Fel di Eboli e Sandro Abate, 1-1 dopo i primi 20 di gioco, squadre già in campo, pronte a ripartire in questo secondo tempo che è tutto da scrivere con il punteggio in parità. Sandro Abate che ha utilizzato più riprese nella prima frazione del portiere di movimento, rotazioni un po' ridotte per mister Piero Basile. 3 ammoniti per la formazione irpina, 1 per la Feldi, un ammonito anche in panchina per la Sandro Abate, un altro espulso. Insomma, ha avuto un bel po' da farsi i 3 arbitri. Fischietto in bocca per il signor De Lorenzo e si riparte subito con questo pallone in avanti da parte di Alex, l'uscita di Montefalcone. Sandro Abate che in questa ripresa attaccherà da destra verso sinistra del vostro teleschermo, Fel di Eboli che invece attaccherà da sinistra verso destra. Il tocco di Alex per Pina che controlla e calcia, altra deviazione, altra rimessa laterale. Alex, tocca per Ghi che colpisce a malapena il pallone, allora può impostare la prima azione della ripresa anche la Feldi con Liberti che va da barra. Su di lui c'è Ghi, tocco ancora verso Liberti, Venanzio, il tiro di Liberti, salva Ghi che si sostituisce a Parisi. Calderolli alza il pallone, c'è stato un fallo in attacco commesso credo da Venanzio. Pina, Alex, pressione alta stata dalla Feldi, allora costretto a buttare via il pallone Parisi, alza di testa Venanzio, Pina la mette giù, Ghi calcia, potente ma alto, può giocare la Feldi con Venanzio, che prova ad andare da barra, applaude il tentativo del numero 5 della Feldi, Lucio Antonelli, anche se il pallone è finito fuori. Galletto, Ghi prova il cambio lato, intercetta Calderolli che serve barra, ancora da Calderolli, prova a spostarla Calderolli, capisce tutto Pina e poi fa carambolare il pallone proprio addosso al numero 11 della Feldi. Batte velocemente Pina per Ghi, pallone che rimane in campo, chiude in rimessa laterale Venanzio. Alex alza il pallone per Ghi che si coordina e deve fare gli straordinari Montefalcone per metterla in angolo. Gran tiro da parte di Ghi e grande parata di Montefalcone. Altro pallone alzato sempre verso Ghi che questa volta la schiaccia, deviazione sulla traversa e sulla ribattuta arriva Pina che riporta in vantaggio la Sandro Abate. Il gol di Gabriel Pina per il 2-1.
Prima il tiro al volo schiacciato da parte di Ghi, che con una deviazione è finito sulla traversa, e poi sulla ribattuta il più lesto ad arrivarci è stato Pina, che praticamente ad inizio secondo tempo riporta in vantaggio la Sandro Abate, costretta nuovamente a rincorrere la Feldi. Calderolli dentro da Barra, prova a girarsi, allontana Alex, Montefalcone, Liberty, si accentra e va da Venanzio che tocca ancora verso Liberty, arrivano in due su di lui, riesce a guadagnare calcio d'angolo Liberty con una deviazione. Batte Calderolli verso Venanzio, pallone che arriva a Pina, che prova a far correre Ghi, troppo profondo però il passaggio con l'esterno di Gabriel Pina, può reimpostare la Feldi, tocca male Liberty, riesce a salvare il pallone Calderolli, che poi accelera. Calderolli, su lui sempre Pina, tocco per Liberty, Liberty al centro, Parisi evita che il pallone arrivi sul secondo palo, poi Correghi che arriva fino in fondo per calciare, un po' strozzato questo tiro. Liberty, Venanzio, tocca per Barra, ancora Barra, comincia da Liberty a puntare Galletto, Liberty, Calderolli, si schiaccia adesso un po' la difesa della Sandro Abate, Calderolli la mette al centro, Galletto allontana il pericolo. Liberty, va da Barra, palla al centro, interessante da parte di Federico Barra, non ci ha creduto troppo Liberty, che adesso esce per far posto ad Ugherani. Kenji batte male, ha già recuperato il pallone a Barra, Ugherani, ancora Calderolli che supera Kenji, calcia Calderolli, Parisi, ancora Feldi, pallone recuperato da Ghi che prova ad andare, riesce anche a calciare, non come avrebbe voluto. Rilancio lungo di Montefalcone sul petto di Caruso, che non riesce a tenerlo vicino ai piedi, questo controllo. Alex, sulle sue tracce proprio Caruso, Di Luccio, Ghi si protegge da Venanzio, ancora Ghi a rischiare nella propria area di rigore, guadagna calcio d'angolo Venanzio che lo batte velocemente per il tiro di Calderolli e in qualche modo Parisi sempre attento il portiere della Sandro Abate, batte Ugherani che ci mette troppo, oltre i 4 secondi consentiti. Ricambio, non è il primo di questa partita, 2 anche nel primo tempo. Parisi tra i piedi di Ghi, Alex chiede a Ghi di andare via, ancora Alex, va via a Liberty, anzi a Caruso, Alex fino in fondo, riesce a salvare Montefalcone, poi Venanzio cerca il cambio lato anticipato, Caruso, Pina vicinissimo al 3-1, Pina palla rischiosa giocata da Venanzio, mentre Caruso prova il piazzato,
Bella idea, ma finisce fuori. Dicevo dell'azione precedente, una palla rischiosa giocata da Venanzio, sulla quale è arrivato subito Pina, come rivedete, che ha aperto il piattone ma non ha trovato la porta. Caruso, tocca per Ugherani. Caponigro, si allunga troppo il pallone che finisce in out. E reinserisce per la prima volta in questo secondo tempo il portiere di movimento Piero Basile. Pina ha spazio davanti a sé, Pina di punta, salva Montefalcone, ma il pallone diventa buono per Galletto che fa 3-1. Sandro Abate si porta sul +2 la formazione di Basile. Si è trovata in inferiorità numerica la Feldi sulla ripartenza di Pina, che è arrivato a calciare. È riuscito nella prima parata Montefalcone, il pallone poi è diventato buono per Galletto, che ha dovuto solo spingerlo in rete per il +2. Sandro Abate prova subito a rispondere la Feldi con Caponigro, che non riesce a conquistare calcio d'angolo. Parisi gioca vicino per Pina. Alex, fermato da Venanzio, non il fallo. Poi Alex applaude ironicamente in faccia all'avversario, si riprende a giocare. Sempre Alex a gestire il tocco di Guy per Kenji. All'indietro da Alex. Pina cambia lato per Kenji, arriva Caponigro con fallo. Rivediamo intervento di Caponigro considerato falloso su Kenji. Batte all'indietro Kenji. Sempre Alex da alzare per Kenji, ancora da Alex che mette giù il pallone e va via Ugherani. Poi sterza Alex, un maestro nel tenere il pallone incollato ai piedi. Alex Yepes. Kenji. Alex questa volta è costretto a buttare via il pallone, sta cercando di trovare le contromisure giuste Antonelli. Questo gioco con il portiere di movimento da parte della Sandro Abate, che fino a questo momento sta premiando la formazione irpina. Caruso, tocca per Calderolli, dentro da Caruso, finisce giù Calderolli, dice che fallo l'arbitro. Il primo della Sandro Abate in questa ripresa. Posiziona alla distanza corretta a barriera il signor Dan Campanelli, mentre ci sono Calderolli e Liberti sulla palla. Calderolli tocca proprio per Liberti, che colpisce Alex. Montefalcone, Liberti, Calderolli,
Sull'out destro Liberty prova ad andare via Pina, guadagna calcio d'angolo battuto velocemente. Altro calcio d'angolo. Venanzio tocca per il destro di Calderoli che finisce tra i piedi di Alex, che poi scava verso Ghi. Arriva in chiusura Venanzio, aiutato anche da Calderoli. Messa dal fondo. Liberty. Calderoli. Chiede palla Ezzi. Calderoli invece prova a liberare il tiro, alla fine si porta il pallone fuori. Con Alex che sta facendo anche un po' di gioco psicologico, adesso viene richiamato dall'arbitro. Galletto con spazio, prova ad andare da Vincenzo Botta, chiude di testa in rimessa laterale Ezzi. Adesso entra Pina in maglia nera da portiere. Kenji, serve Galletto. Alex, sempre lui da ultimo uomo. Galletto. Pina, ancora all'indietro da Alex. Scivola Liberty, scivola anche Alex, alla fine Galletto riesce a buttare sul fondo il pallone. Montefalcone, rilancio lungo di testa Calderoli, poi Kenji a mettere giù il pallone e ad andar via a Federico Barra. Ancora Kenji, serie di doppi passi, finisce per cadere a terra. Può ripartire la Feldi. Liberty, anche lui scivola e commette anche il fallo, il terzo della Feldi. Feldi che batte il calcio di punizione, che però è della Sandro Abate. (11:27) conduce per 3-1 al Pallasele la Sandro Abate. Alex, lancio lungo verso Pina, controllo che finisce in out. Liberty, rientra Pina tra i pali della Sandro Abate. Liberty, prova a liberare il destro, rimane con lui Ghi. Poi Alex con il pallone che finisce fuori. Sta uscendo Pina, la porta è vuota, non se ne accorge Ezzi. Allora può rientrare Parisi. Barra, col destro Barra. Sempre Alex davanti a lui. Calderoli dentro verso Liberty, tocca di Luccio. Calcio d'angolo per la Feldi Eboli con Alex che butta via il pallone. Si riprende a giocare. Liberty, calcia al volo, allunga in calcio d'angolo Parisi. Altro pallone dentro, butta via la difesa della Sandro Abate. Ezzi, Liberty, ancora Lorenzo Ezzi. Federico Barra, Liberty, riesce a liberare il mancino, pallone vagante, ultimo tocco di Di Luccio. Calderoli, Barra per Liberty, colpito Galletto, poi Calderoli, si immola Ghi. Ancora Feldi con Barra, non riesce a superare Alex. Rimessa laterale
Ezzi, Liberty, Barra, Calderolli, Barra, trova la deviazione, calcio d'angolo. Calderolli, il tiro di Barra di prima intenzione finisce in out. Può battere Parisi al fondo, va da Alex, perde palla, Calderolli non riesce ad accelerare, calcia Liberty, colpisce Galletto. Barra riceve da Liberty che ci ha messo troppo a battere. Altro ricambio. Batte Galletto che scambia con Alex. Galletto alza verso Ghi, direttamente sul fondo. Calderolli, Ezzi, resta la Sandro Abate per fare in modo che possa rientrare tra i pali Parisi e ci riesce. Liberty, Venanzio, Calderolli prova a sfruttare il blocco di Ezzi. Calderolli, tunnel su Kenji, il campo è finito. Ghi prova a girarsi su Caponigro, ancora Ghi, tunnel su Venanzio, poi viene chiuso dal raddoppio. Calderolli si accentra, Calderolli perde il pallone, poi Alex lo butta via. Venanzio va da Ugherani, palla sul secondo palo, Calderolli la cicca al volo e poi non riesce a tenerla in campo. Parisi al rilancio lungo, troppo lungo per Pina. Venanzio, Ugherani prova ad accelerare e va da Calderolli, mette giù un pallone difficile, poi lo perde. Alla fine Alex alza verso Botta che supera Ugherani, non Venanzio. 3 contro 1, Ugherani tocca per Calderolli, subito raddoppiato Calderolli, si va a chiudere in angolo, riesce a guadagnare il corner. Un po' troppo arretrato il primo passaggio di Ugherani, ha dato modo alla difesa della Sandro Abate di rientrare. Calderolli per il mancino di Venanzio che chiede deviazione e la ottiene. Ugherani mette al centro, la tocca Pina, poi Ugherani al volo sul fondo. Velocissimo ad arrivare su questo pallone Ugherani per calciare al volo. Angolo strettissimo, calcia fuori Ugherani. Time out chiesto dalla Sandro Abate. 7:47 da giocare, conduce per 3-1 la formazione irpina.
Di nuovo in campo Feldieboli Sandro Abate dopo il time out chiesto dai Lupi. Si ripartirà dal fondo per Parisi, che va profondo verso Pina, la tocca di testa, pallone che finisce a Montefalcone subito da Liberti. Ugherani, Caponigro, calcia con il destro, Parisi allontana coi piedi, prova ad insistere la Feldi, Liberti, Ugherani, va da Caponigro, altro destro di Caponigro, vola Parisi, destro potente di Caponigro, sempre attento e sempre bravo Parisi. Ugherani, palla al centro, di testa Alex, poi Caponigro dalla distanza, Venanzio chiede un fallo di mano, non c'è per gli arbitri, riparte la Sandro Abate, Pina tocca per Botta, Botta al centro e arriva il gol di Di Luccio. 4-1 Sandro Abate, protesta mister Antonelli che chiedeva un fallo, e più 3 per la Sandro Abate con il gol di Di Luccio. Palla messa al centro da parte di Botta, ben appostato Di Luccio con Caponigro che è anche scivolato. E 57 al termine, conduce per 4-1 la Sandro Abate, infuriata la panchina della Feldi che chiedeva un fallo proprio in fase di ripartenza della Sandro Abate, e adesso schiera Ugherani come portiere di movimento Lucio Antonelli. Sono 3 gol da recuperare, ci prova così la Feldi. Calderolli, Liberti, Caponigro, Barra, Calderolli col destro, ancora Alex a toccare, Liberti, Calderolli, Barra, palla al centro, arriva Caponigro che scivola al momento del tiro, butta via il pallone poi Alex. Calderolli, Liberti, gira il pallone la Feldi, Calderolli, Barra, palla dentro, Liberti e gol, è 4-2 il gol di Liberti a 5:36 dal triplice fischio. Rivediamo Caponigro, palla dentro, tocca Pina, tocca Liberti, il pallone che finisce dentro, mette dentro anche il portiere di movimento Piero Basile,
per far scorrere un po' il cronometro, per continuare a creare scompiglio. Alex Kenji ha spazio per avanzare, poi sterza e torna da Alex. Pina alza il pallone sul quale arriva Calderolli, colpito forse fallosamente. Barra riesce a giocare all'indietro per Montefalcone. Caponigro, messa laterale. Calderolli, Liberti, anzi Barra, ancora da Calderolli, eccolo Liberti. Calderolli, Barra di prima per Caponigro, pallone che finisce sul fondo, porta vuota per la Feldi, calcia subito Ghi che colpisce Ugherani, poi ricalcia, pallone che finisce a Ghi, chiuso fallosamente per l'arbitro da Calderolli, che viene anche ammonito anche Di Stanio sulla panchina. Quarto fallo di questo secondo tempo per la Feldi. Adesso anche un invitante calcio di punizione per la Sandro Abate. Sul pallone c'è Ghi, ai suoi lati Kenji ed Alex, in area Pina. Il secondo arbitro aveva fischiato mentre Montefalcone stava posizionando la barriera, fermato dal primo. Partita complicata anche per la terna arbitrale. Si può battere adesso. Parte Ghi che colpisce i due in barriera della Feldi. Pina gioca lì vicino con Ghi che prova a girarsi ma perde il pallone, che finisce comunque a Kenji. Pina all'indietro da Parisi che butta via il pallone in rimessa laterale. Liberti, riceve da Calderolli, ancora Liberti. Ugherani in angolo, deve ricominciare e trova Barra. Ugherani, Caponigro, al centro Calderolli, tocca Pina, allontana Galletto. Ugherani, spazio per Ugherani che calcia col destro, ben appostato Alex, porta vuota. Ghi colpisce Calderolli, ancora Feldi con Caponigro. Calderolli, Liberti, anzi Ugherani, palla al centro, ancora Alex, ben appostato sul secondo palo in fase difensiva. Calderolli, Caponigro, ruba Ghi che poi calcia con l'esterno verso la porta, pallone che finisce sul fondo, rischiato tanto la Feldi. Palla lunga, la tocca Barra, finisce tra le mani di Parisi.
che gioca vicino da Galletto. Ci pensa lui a buttare via la palla in zona Montefalcone, va subito da Caponigro. Calderolli, rientra Ugherani in maglia gialla da portiere. Caponigro, Calderolli, Caponigro di prima, para Parisi, poi il pallone finisce ancora a Calderolli che scambia con Liberti. Barra, Caponigro, palla al centro, non riesce a calciare Liberti, lo fa Calderolli ma finisce alto. (2:50 al termine, rimessa dal fondo per la Sandro Abate. Parisi, va da Ghi che lotta con Venanzio, va via Venanzio, è già ammonito Ghi. Ma non viene dato il giallo per questo fallo a Ghi, non ritenuto da cartellino dagli arbitri. Time out adesso chiesto da Lucio Antonelli. Si ritorna in campo con la Feldi che insegue la Sandro Abate in vantaggio di 2 lunghezze al Palasele. 4-2 il risultato, 2:43 ancora da giocare. Calderolli, tocca per Liberti. Ugherani al centro, non c'è nessuno in quella zona, aveva mosso bene il pallone e anche in maniera veloce la Feldi. Il pallone al centro di Ugherani non ha trovato nessun compagno. Pina al rilancio lungo, Venanzio, Caponigro, può rientrare Ugherani. Liberti, Calderolli, Caponigro pressato, la perde, la porta è vuota, Calciaghi, calcia male, stranamente non è riuscito a centrare lo specchio Ghi. Montefalcone, lancio lungo, chiama palla Parisi, ma viene anticipato dal tocco di Alex. Batte velocemente Venanzio per il mancino di Liberti, con Parisi che la mette in angolo. Ancora Liberti, Ugherani tocca per il destro di Liberti, ancora Alex di posizione, rimessa laterale Feldi. Calderolli, calcia di punta, vola Parisi, ancora Parisi. Liberti, Ugherani, palla al centro, tocca Alex e alla fine butta via Galletto. (91 secondi). Ugherani, pallone che è uscito. Pina decide di buttare via direttamente il pallone. Sale comunque in pressione la Sandro Abate per guadagnare secondi importanti. Liberti, Calderolli,
Tocca male. Tre punti sempre più vicini per la Sandro Abate. Speranze invece ridotte all'osso per la Feldi. Parisi trova Ghi. Si gira Ghi che calcia sul fondo. Subito Montefalcone per Liberti. Ugherani ha controllato il pallone nella propria metà campo, l'aveva già toccato Montefalcone, non si può. Punizione di seconda per la Sandro Abate. Pina all'indietro da Parisi. Altro pallone buttato via. Avanza Venanzio. Ugherani. Liberti. Palla per Ugherani che segna il gol del 3-4 a 40 secondi dal termine. Si regala 40 secondi di speranza alla Feldi Eboli con il gol di Ugherani. Adesso una sola lunghezza divide le due squadre. Batteghi all'indietro per Alex che va via a Caponigro. Alex poi tocca male verso Pina, può rientrare Ugherani, portiere di movimento, resta in pressione la Sandro Abate. Liberti gioca con Calderolli. Liberti va via a Pina, ma il pallone, dice il signor De Lorenzo, è uscito e viene ammonito Montefalcone. Rimessa laterale Sandro Abate. Può battere Pina che va da Parisi. Controllo e palla buttata via. Montefalcone va anche lui al rilancio lungo. Calderolli prova l'aggancio, la tocca Pina, calcio d'angolo, può rientrare Ugherani per l'ultimo assalto della Feldi Eboli. Liberti. Calderolli va da Liberti, prova ad andare sul destro Liberti, viene chiuso da Ghi. Calderolli, Caponigro, tocco di Alex, 5 secondi e 9 decimi al tempo per un ultimo tiro la Feldi. Liberti, Calderolli, ancora da Liberti, colpito Pina che poi calcia verso la porta, finisce fuori il pallone, ma finisce praticamente anche il tempo perché c'è un decimo da giocare. Non è il tempo il pallone di arrivare nell'area della Sandro Abate, lo rilancia Montefalcone, suona la sirena, finisce così la Sandro Abate, espugna il Palasele e vince per 4-3. Subisce la prima sconfitta stagionale la Feldi Eboli. Attenzione anche tra le due panchine con Antonelli che è infuriato per un'esultanza ritenuta troppo veemente dall'allenatore argentino. Fatto sta che la Sandro Abate vince al Palasele dopo 4 sconfitte consecutive, torna alla vittoria la formazione di Piero Basile. E allora
per questa sera è davvero tutto. Un saluto e un ringraziamento da parte di Carmine Fine e a risentirci al prossimo impegno casalingo della Fel di Eboli.